Buonasera a tutti in questa serata che abbiamo intitolato Incontro Dibattito, quindi la speranza è che poi dopo i relatori ci sia il tempo e la voglia anche di aprire un piccolo dibattito. Siamo sotto l'egida del Comune di Cagliari di Monumenti Aperti edizione 2009, però le sigle non sono solo del Comune di Cagliari, perché c'è il Consiglio delle Autonomie Locali della Regione Sardegna che doveva essere rappresentato dal Presidente Graziano Milia, c'è il Dottor Candido Secci che abbiamo salutato e che ringraziamo in rappresentanza, e ci ha mandato un messaggio anche il Dottor Gigi Mossa. La provincia di Oristano, il Presidente Pasquale Onida è fuori Sardegna, anche lui è stato molto affettuoso e ha mandato naturalmente i saluti più affettuosi. Poi c'è l'Associazione Culturale Sailleta, qui rappresentata dal Presidente Idimo Corte, che è anche padrone di casa, a cui daremo quasi subito la parola. Il Ministero per i Beni, le Attività Culturali e la Soprintendenza Archivistica, c'è la carissima dottoressa Marina Valdés, che però qui è anche come studiosa, oltre che come rappresentante ufficiale. Ci sono le edizioni AMD con Anna Maria De Lugo. Dicevamo del dibattito al quale partecipano appunto Marina Valdés, appena detto, Alessandra Ciuppi, ricercatore del CNR, che è ormai una presenza, come dire, quasi obbligatoria e graditissima qui a Sailleta, perché abbiamo presentato anche i suoi libri ma anche i suoi studi. Don Mario Cugusi, che è parroco di Sant'Eulalia, ma qui anche lui è importantissimo perché ha appena anche officiato la messa, e il professor Giampaolo Mele, col quale facciamo la prima presentazione fuori dal giudicato di Oristano, perché è autore e coordinatore di questo libro di Nocte, i codici liturgici di Oristano dal giudicato d'Arborea all'età spagnola secoli XI-XVII, che è stato edito dalle edizioni MD con tanto di CD, che come dire, rappresenta il tentativo, naturalmente speriamo riuscito. In questo caso sono in conflitto di interessi e rischio che il Comune di Cagliari mi metta una multa ma è la prova, come dire, che si può parlare anche di codici liturgici di 800 anni fa. È appena uscito una bellissima intervista sul Corriere della Sera alla più importante storica dei giornali degli Stati Uniti d'America, che è stata intervistata per consolare i giornalisti e gli editori di giornali che, come voi sapete, sono in caduta libera, e ha ricordato appunto il passaggio dai codici miniati alla stampa, dicendo: teniamo i nervi saldi perché 500-600 anni fa ugualmente si era detto che i libri andavano in crisi, e invece i miniaturisti ebbero un successo straordinario in pieno 500 con Gutenberg, che tra l'altro non era tipografo ma orefice, come sappiamo. Quindi questo libro, che al professor Mele è costato più di 10 anni di lavoro, affiancato però da un gruppo di autori di livello internazionale che sono anche dei carissimi amici, e qui con noi abbiamo l'onore di avere il professor Roberto Coroneo, preside della Facoltà di Lettere, autore anche lui del libro, e la nostra comune maestra accademica, la professoressa Renata Serre. Quindi è una serata informale, ma per alcuni di noi pericolosa, perché la platea è accademica, però il gusto che vogliamo dare alla serata non è troppo accademico. Ci sono tanti amici e maestri accademici. Quindi io darei immediatamente la parola al nostro padrone di casa, che, scherzando, diciamo il signore di Sailleta. Poi Marina Valdés ci racconterà che nell'ascito giuridico, nella compravendita di 500 anni fa, c'era l'obbligo di aprire questo luogo alla comunità. Credo che il dottor Idimo Corte stia assolvendo addirittura quasi con esagerazione culturale a questo obbligo di trasformare il luogo in un luogo di cultura. Prego. Il graditissimo compito di dare un benvenuto e un saluto a nome dell'Associazione Culturale Sailleta, che ha promosso insieme alla casa editrice AMD questo incontro. Devo dirvi subito che siamo particolarmente soddisfatti di questo incontro, e i motivi di questa soddisfazione sono molteplici.
in primo luogo per l'importanza del libro che oggi viene presentato. È un libro alla cui realizzazione hanno contribuito studiosi importantissimi ed è un libro che ci consente di conoscere e di avere a disposizione dei documenti, dei libri che diversamente sarebbero rimasti in un archivio, probabilmente studiati soltanto da pochi addetti ai lavori. In questo modo possiamo godere tutti quanti di questa bellissima pubblicazione, delle miniature che in essa sono riportate. Vi devo confidare che quando ho riposto questo libro nello scaffale della mia libreria ho avuto proprio la sensazione di custodire un tesoro. Ecco, questo credo che sia il libro che oggi viene presentato. Ma la soddisfazione anche perché parlando del giudicato di Arborea, inevitabilmente saranno esaminati i rapporti che questo aveva col giudicato di Cagliari. Questo, come sapete, è l'argomento che a noi piace tanto, è l'argomento che cerchiamo di approfondire incontro dopo incontro. Dire che ci stiamo specializzando su questo argomento è sicuramente un'affermazione presuntuosa, però dopo diversi incontri che abbiamo organizzato su questo argomento, possiamo sicuramente dire di aver contribuito a far conoscere meglio a tanti cagliaritani la storia della loro città. Ancora motivo di soddisfazione è l'essere riusciti, dopo diversi anni di interruzione, essere riusciti ad essere inseriti nel circuito di Cagliari Monumenti Aperti. E questo nonostante le tante difficoltà che abbiamo dovuto superare, non ultime quelle legate al grave stato di degrado in cui trovasi la chiesetta. E a questo proposito non so se ci sia qualche rappresentante del Comune di Cagliari, però voglio ringraziare l'amministrazione comunale di Cagliari per averci consentito, appunto nonostante questi problemi, averci consentito di poter partecipare alla manifestazione Monumenti Aperti. Ci tenevamo molto a questa partecipazione perché in fin dei conti condividiamo in pieno lo spirito con il quale il Comune organizza questa manifestazione. Lo spirito che in fin dei conti è lo stesso che anima l'associazione culturale Selletta, e cioè quello di far conoscere alla cittadinanza dei posti che diversamente rimarrebbero sconosciuti e oltre alla conoscenza anche consentire, rendere fruibili questi luoghi alla cittadinanza. È quello che noi facciamo con un incontro culturale come quello di oggi, ma anche in occasione della festività di San Simone che tutti gli anni oramai stiamo celebrando. Non voglio ovviamente dilungarmi più di tanto, consentitemi però soltanto di rivolgere un ringraziamento a chi ha reso possibile questa manifestazione e quindi ai collaboratori, non so se siano presenti in sala, però Giulia Loizedda, Antonella Serra e Giorgio Pipia, che sono coloro i quali hanno in questi 2 giorni di tour de force accompagnato i visitatori nel sito e hanno fatto visitare appunto la chiesa, anche se dall'esterno, e la fattoria. Voglio ringraziare anche Don Marcello Melanero, il parroco del villaggio pescatori, con il quale col villaggio pescatori stiamo portando avanti insieme un progetto che speriamo di realizzare congiuntamente. Ecco, detto questo, io cedo nuovamente il microfono all'amico Stefano, pregandolo di continuare, di sentirsi a casa sua e di continuare quindi, oltre che a fare la moderazione, anche a fare gli onori di casa, salutando degli ospiti che sicuramente io avrò omesso di salutare. Un ringraziamento e buona serata.